Chiaro Paolo, qui siamo alle fonti del rio Trecannelle, affluente del Tevere, ma qua non c'è neanche a Pulino, non solo a riparare questa cosa, però io voglio fare ragionamento con te, a forza di carci al sedere, perché il bucio e il Santissimo Sacramento l'hanno attappato, hanno fatto il dovere loro, ma perché qua? Io dico, ma il sindaco, questi filmati, io so che li vede, gli fanno vedere una cosa o un'altra, ma perché non interviene, non agisce? È semplice, perché di giorno sono impegnati negli uffici, la sera non escono, perché se uscissero di sera, si renderebbero che non c'è una lampadina, è buia, una signora scende per queste scali, scivola, sbatte la testa e muore. Noi che faremo? Veneremo qua con gli altri e metteremo la targa. E qui morì di seccaio, capite? Per l'incuria dell'amministrazione guidata dalle ori pubblici di seccaio. Eh, però non è necessario che esce dal palazzo e viene qua, i firmati li portano a casa. Ma questi sono anni che non succede niente, sono anni che non succede niente. Ma allora sono i polcevichi, pure qua. Ma che so, ma questi sono imbecilli, è diverso, perché una cosa del genere, questa imbecillità, non è... Ah beh, ma perché il sindaco, il sindaco c'è il potere per farlo? Ma il potere non è niente, si mancava ancora non ti ha pensato, ma come fa a comandare? Io ce l'ho con spalletta, perché alla fine mi ha tradito nel principio del rinnovamento. Non ha rinnovato niente, perché gli hanno imposto il capo di Chiavabietto, che è via da Livorno, da quelle zone là, che non sa niente dei frascati, però guarda caso è il capo della burocrazia. Poi? L'assessore di lavori pubblici, all'urbanistica, guarda caso Grotte Portaeccia, sta la segretaria di Astorre e vice sindaco pure, no? Poi, che fa? La parte economica, gestita da vissi, che mi sembra che con la società speciale è gestita da vissi, ma adesso dici che sta a farla. Eh vabbè. Quando io dico vissi, voglio farlo un marciapete, quello dice non c'è una lira. Non c'è una lira. E allora qua, c'è stanno i ranocchi. E qua c'è stanno i ranocchi. E venni mesi i ranocchi allora. Con la pina. E qua c'è stanno i ranocchi.